La mia terra, Capri. Fortezza solitaria di turchese mare, scrigno di misteri e segreti, culla d'amore e di ardenti passioni. Testimone silente di intrecci del destino e fusioni d'anime. Capri, tra impetuose onde, disperde i sogni al vento. La carezza del mare. Un'ultima goccia di sale rimane sul mio corpo, solitaria sulla pelle, bruciata dal sole d'agosto. L'acqua della cristallina cascata laverà via tutto. Il tocco del mare rimarrà nella mente. La vita si è immersa mille volte ed il sole continua a bruciarla. Ciò che resta continua a far sì che gli anni non sfuggano sulle ali del vento. Il vecchio porto. L'antico borgo si destava assonnato alle prime luci dell'alba. Gli antichi palazzi, dai caldi colori, rivivevano di mille voci al nascere del nuovo giorno. Anziani pescatori, i volti segnati dal vento e dal sole, al riparo delle barche lavoravano le reti, raccontandosi ricordi di vite scavate dal tempo. Giovani uomini temerari s'avventuravano su barche a vela, spinte dal vento, dalle finestre alte. Le donne osservavano il mare in tempesta, segnandosi il petto. Miraggio, lo sguardo perso all'orizzonte, sfumature bluastre d'arancio ad accogliere i pensieri. Il mare calmo, unico testimone dell'incontro con l'infinito. Una strana inquietudine per un'anima tormentata. Un gabbiano solitario piroettava nel cielo plumbeo. Sembrava gridasse. Vieni con me, vola insieme a me, verso un altro luogo, un'altra vita, verso quel miraggio. Il figlio del mare. Nato tra imperfetti sassi e selvaggi scogli, vai ad immergerti, figlio del mare, della passione, di queste onde impetuose, di questi coralli, di alghe e stelle marine, in queste acque ora cristalline, ora scure e tenebrose, come te, come il tuo sorriso, come i tuoi occhi, color del mare. In esse giacciono i ricordi tuoi, lanciati nei tuoi profondi fondali, a custodire il tuo amore. L'abbraccio del mare, mi inebrio di te, d'azzurro e smeraldo, quieto abbraccio di ridente estate, mi perdo nelle tempestose onde, tumulto d'inverno, e ti affido un segreto. Notte di maggio, volge al tramonto il giorno, si sfumano i colori e diventa notte. Tutto è silente, anche il mare. Solo l'eco dei sospiri rompe la quiete e le stelle bisbigliano alla luna. Volano le ore, svanisce una notte di maggio, ci sorprende la luce dell'aurora. Mare eterno, questa lirica è scritta a quattro mani da me e il mio amico Salvatore Pasquale. Va a fluttuare tra le onde tue, il corpo trascinato alla deriva dei sensi, mare scuro, profondo, dei passati ricordi di affannati respiri, rantoli di vita, attimi di follia immensa. Poiché a mare a luce se fa fioca, o senso d'abbandono è tanto, senza una luce l'anima si perde, e quando se fa spazio a paura, se perde pure a ragione, e cerca te calmà mentre aspietta una mano che t'afferra. E si te fa piglia sta mano trascina fuori all'acqua, quella che resta. E un'anima sulagna e a stregna impietta a sé, d'un anno il calore ca' a forza dell'amore.